Allora, oggi vigilia di Natale, digitarella qui nelle langhe, io e la mia smartina Allora, depressione pura, non c'è un cazzo, niente Va bene, giusto panorami, albe, neve dappertutto Non so, è anche una prostituta qua sulla strada, non lo so io Fate qualcosa, se no qui il turismo muore Sono le 8 del mattino, ancora tutto chiuso Tra 500 metri, svolta a destra Tra 500 metri faccio il cazzo che mi pare Ma guarda se è il posto dove mettere un paese, là in cima Non verrà mai nessuno qui nelle langhe, mai Tra 300 metri, svolta tutto a destra e prendi strada a Fontanazza Sì, però poi quando arrivo le trovo, le mignotte Svolta tutto a destra e prendi strada a Fontanazza Sì, ma tu non rispondi, fai la furba Svolta a sinistra A sinistra dove? C'è la vigna, il burrone Ma bevi meno Continua per 800 metri Sì, dove? Nel nulla Cazzo, mi è venuta la malinconia con quest'albero qua da solo Adesso inchiodo e piango Ecco, adesso dove vado? Dove vado? A destra o a sinistra? Siri Procedi in direzione sud-est Ma sud-est? Ma vedi una bussola qua da queste parti? Destra o sinistra? Vabbè, vado via il culo, io vado giù di qua Ma speriamo che almeno il vino sia buono da queste parti Com'è che si chiama? Barolo? Boh, mai sentito Ma dove siamo finiti? Nel Medioevo? Qua adesso esce qualcuno fuori e mi chiede un fiorino Ragazzi, io vi tiro sotto con la smartina Ve lo dico subito Sì, ma che cazzo è? Camel Trophy? Ma dai, è domenica mattina, siamo in Italia Fatemi rilassare, no? Se puoi venire su di qua ci vuole l'elicottero La tua destinazione si trova sulla sinistra Ma dove mi hai portato? Da un pusher di acidi? Ma vada via il culo Io torno a Milano in tangenziale Sei pronto? Eh, ciao Marisa, sono Max Oh, ciao Max, amore Ciao, senti, volevo sapere Tra mezz'ora sono a Milano Ce l'hai un buco per me? Guarda, per te c'è sempre un buco Vieni, dai Ti aspetto al solito posto Ciao, Tati Dai, ci vediamo in tangenziale Ciao